Ciao a tutti ragazzi, sono Starback95 e eccoci qua su Delve Non uso la webcam perchè non ho voglia di accendere Camtasia Ripartiamo da zero e noterete già subito qualche cambiamento Come la barra della vita e se premo Z qui è cambiato l'inventario Sono anelli, catenine qui, questo non ho idea di che sia C'è il flemmetto e pantaloncini e tante altre nuove cose Ok, partiamo l'esplorazione Vediamo, ecco, prima trappola Cerchiamo di rammarire a bischio come l'ultima volta Qui questo ci servirà, prima ammazziamo Statur Stupido Ok, level up Prendiamo il teschio La zuppetta Sostate un attimo Ok, come si faceva? Z Ah, non si è già messo Ok Ah, questo Teletrasporto Proviamo solo già subito, tanto Non ci costa nulla Wow, eravamo lì Stradone Ok Ok Andiamo avanti Ehm Ehm Bellina sta facendo scimmio Allora, allora Posizione viola Cominiamo un bordo a uscire Muori Slime the poveri Ok Andiamo di qua Posso un secondino il volume Perché sennò mi stimco Allora Torcettine pixelose Polverina Oh, c'è più nulla Donna Muori Notare che quello dietro aveva i capelli corti Invece quello davanti aveva i capelli lunghi Ok Allora Tre, tre Non cambierò tu Quindi lo tengo io Allora Speriamo di non beccarci la trappola minchia Chi c'è? Chi c'è? Chi di rent Qui Ah, l'incantesimo della vita Basta Tocca tornare indietro Ottimo Se fosse la corsa almeno Ah Ragazzi Visto che la versione Dovrebbe essere a pagamento Ma io A culo Scusate di trovarla Gratis Non so come Ora Non riesco più a ritrovare il link Per il download Quindi sono Cazziamari E appena lo trovo Ve lo metto in descrizione Spero che Spero che Il gioco vi Vi piaccia comunque Oh, lo metto Anche se non copre nulla Allora Che c'è qui? Oh, una bocchetta Di ghiaccio Se ho letto bene Mori Merda Merda Sono a tre di dita Due Vai, scappa Scappa Almeno nel mio culo Allora Che fa quella viola? Niente Fa danni e basta Quindi si tira via Ehm Mettiamoci del metto Anche se non ci fa Una crespa Di nulla Che c***o No! Che c***o Stavamo per morire Nel primo episodio A manetta Succa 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 Qui proprio Allora Qui non c'è niente Comunque secondo me Erano più bellini i cuori Così Così Slime A culcio Allora Allora Mi sono perso Mi sono perduto Mi sono perduto Mente Perso E anche lì Non c'era nulla Mi sono perso Mi sono perso Non male C'è la musichettina Che rilassa Almeno Abbassa Il nervosissimo Se così si può dire Tanto il mio italiano Ormai Per sempre Per sempre Ok Gente che appare dal nulla Schianta Ok questo fa 5 Ok Da Prima di questi studi E ora Si va a destra Che cosa ci sarà mai qua Mori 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 Ti dico di morire Schianta Pana Zombie Mori Mastarda Merda No Niente Sto Sto Perder vita Ok Non ho Un panino Penso che mi curi Bene Si Dovrebbe curare Tra parenti Dovrebbe curare Avete capito Ok C'ho la vita rossa Ah Così Si Si vede perché Era sotto effetto Del curago Andalo a cuccelli Per lo prossimo Qui è una Cuscia di polo E Su queste scale Vi lascio Seguitemi nella prossima parte Ciao a tutti